Sono tornato nella mia città, conosciuta sino alle lacrime, alle venuzze, alle gonfie ghiandole infantili. Sei tornato e allora ingoia senza storie l'olio di merluzzo dei lampioni lungo il fiume. Riconosci il breve giorno di dicembre dove alla funesta pesce è mischiato giallo d'uovo. Pietroburgo io non voglio ancora morire, hai tu i miei numeri di telefono. Pietroburgo ho ancora gli indirizzi a cui troverò voci di morti. Vivo su scale di servizio e mi batte nella tempia il campanello strappato con la carne e per tutta la notte aspetto ospiti cari muovendo come ceppi le catenelle della porta.